Ogni anno a Martellago si svolge la Castellana, un percorso che ci porta a scoprire alcuni aspetti storico-culturali del territorio. L'evento, organizzato dalla Proloco di Martellago in collaborazione col Comune e col patrocinio di Provincia e Regione, quest'anno è stato interamente dedicato alla Grande Guerra del 15-18. In un itinerario all'interno di Villa Grimani Morosini cade la nave. Abbiamo avuto dalla regione il logo che è stato creato appositamente per il centenario e noi siamo stati i primi ad inaugurarlo. Ogni anno noi facciamo questo itinerario della Castellana e l'argomento principale quest'anno è stata la Grande Guerra. La Castellana 2014 è iniziata con la sfilata dei bersaglieri, col ricordo ai caduti e con l'alzabandiera. Dal palco delle autorità si è parlato di pace, ricordando che questa passa anche attraverso piccoli grandi cose come il rispetto altrui e i valori dell'integrazione. Trovare i modi perché questo diventi memoria e rimanga fortemente radicato nella nostra mente, perché appunto il tempo da oggi in poi sia tempo di pace, lo diciamo in tutti i modi, deve passare attraverso il dialogo tra i popoli, deve passare attraverso il concetto di accettazione di diversità come valore. Poi ogni 35 minuti gruppi di cittadini hanno potuto ammirare le bellezze della villa e del suo parco, rievocando alcuni momenti della Grande Guerra attraverso illustrazioni, proiezioni di filmati, canti popolari, l'esibizione di alcuni figuranti del gruppo Grigio-Verde del Carso e una mostra che sarà visibile fino a domenica 18 maggio. Il ricordo di quei terribili momenti deve essere un importante messaggio per i giovani. I giovani devono pensare a quello che è stato e riflettere in modo particolare su cos'è la guerra, perché la guerra è distruzione, dolore per tutti, specialmente per i giovani. Ma quello che è importante secondo me è vivere e conoscere gli esempi che ci sono nel territorio. Abbiamo ancora la fortuna di avere delle persone che possono testimoniare e che possono trasmettere dei valori alle generazioni che poi ci saranno e nel nostro futuro. E queste sono delle vere e proprie opportunità.